DICONO CHE TUTTE LE CITTÀ HANNO UNA STORIA TUMBSTONE HA UNA LEGGENDA LA STORIA DI WIATTER Si era fatto una reputazione come sceriffo Mi sono ritirato Qui l'unica legge la fanno i Cowboys Tu devi essere Doc Olliday Sono ancora sulla piazza Che cosa vuoi, Ringo? Voglio il tuo sangue E voglio la tua anima E li voglio subito tutti e due Ho ucciso tuo fratello È arrivato il tempo di fare giustizia Un duello all'ultimo sangue Oh mio Dio Che il West non dimenticherà mai più Kurt Russell, Val Kilmer Diggi che sto arrivando E che porta l'inferno con me La giustizia sta arrivando A TUMBSTONE